Il comparto dell'agricoltura sta attraversando uno dei periodi più bui. Alla mancanza di acqua negli invasi siciliani dovuta alla siccità si associa la crisi energetica a livello globale che ha aumentato i costi per le aziende, fatto quest'ultimo che in tutta Europa sta producendo nelle ultime settimane veementi proteste da parte degli agricoltori. Siamo giunti a un punto di non ritorno dove a livello europeo, nazionale e regionale dobbiamo assumerci la responsabilità, impegnandosi nelle questioni cruciali del settore agricolo, compresi gli aiuti economici, la tutela dei consumatori e la trasparenza nell'etichettatura degli alimenti. Questo quanto ha dichiarato il capogruppo della Democrazia Cristiana all'Assemblea regionale siciliana, l'onorevole Carmelo Pace. Da diverse settimane, continua Pace, siamo impegnati in Sicilia nel trovare soluzioni che possano calmierare il problema legato alla siccità, consapevoli che la mancanza di piogge è l'elemento determinante della situazione che sta vivendo gli agricoltori. Parallelamente siamo vicini a tutti coloro che in questi giorni protestano contro le politiche agricole dell'Unione Europea che in Sicilia non fanno altro che danneggiare un settore già messo a dura prova, conclude il parlamentare agrigentino Pace.